Mi scuso per l'assenza di questi ultimi giorni ma nessuno verrà un cazzo, quindi va a culo di quel video! Ok, gioca, PvP, classica, diventare gli evocatori, non lo vuole, selezionare segretario, seggalo! Accetta! Ma chi hanno loro? Leblank, Leesin, Malfight, Nautilus, Eccary? Malfight, Adcarrie, Leesin, Support... Ma che cazzo? Ma che cazzo? A testa alta, no, bassa, uffo! A testa alta o a testa bassa? Ma non a Malfight? Che cazzo ci fa l'Aautilus qua? What the fuck? Che cazzo di bot lane è questa? Ok... Aia, ma... What the fuck? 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 Dove vai, merda? Primo sangue! Dove credi di andare, scusa, Leesin? Pensi che flashando puoi andare via? Ma quanto sei ignorante! Sono Tristana, cosa pensi di fare? Oh! Cosa hai fatto al mio support? Ok, no, questa me la paghi, mi dispiace, bro Torre? Torre? Hai... Hai... Hai sparato al mio support? Hai sparato al grande Brom? Io... Io non so cosa dire Io veramente ti stupro, mamma Brom, che cazzo di attacchi pelettici ti prendono oggi? Oh! Leesin, mi manca! Oh! Mette la ward fuori dal bash! GG! E t'ammazzo! Ha flashato! Ha flashato! Ha flashato! Ha flashato! Ma cosa? Cos'era? Prendi sale blank Prendila, prendila, prendila Ah, davvero? Io flasho Tadà, Gnar E ora un aiuto al mio supporto Sarebbe il massimo Cosa vuoi fare? Leesin, scusami Scusa, scusa, scusa Ho sentito Come mi è sembrato di Oh, cos'è? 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 Oh, cosa? Ma hai ucciso il supporto Pezzo di merda Ma hai ucciso il supporto Come ti permetti, figlio di puttana? Bambetta Mi dicono che Tristana Butta giù le torri facilmente Nah, è una leggenda Hola, mother fucker Cos'è che vuole fare? Ma cos'è? Ma dove vai? Bellezza, in bicicletta Scusa Stata sbagliata Ok Vai, Brom Prendi Attenzione Voglio non aver vincita Ma lei scappa Attenzione Eccola Eccola la kill Eccola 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 Vai via Vai via Scappa Scappa Cosa fai l'isinde? Scusa Ops Oh, oh Ha flashato Ha flashato Oh, oh, oh Guarda sto l'isinde Oggi ragazzi Benvenuti alla Flash Parade Quindi oggi Quest'oggi Stupreremo Il nostro carissimo Amico Nautilus E poi Salveremo il nostro leasing Con un heal E Niente Basta Questa è la daily routine Signori Oh, attenzione L'inglige ignorante E muore E me lo stilano E io salvo Ovviamente Mastery GG Mastery GG Che partita di merda Ho visto tutto Basta Oddio Mastery Mastery Che cazzo fai di brutti tossi Miner Leblank Sai che quella torre Te l'ha sciotto Ok Forse no Me ne vado Attenzione Il nostro Brom È italiano Sento Ragazzi Quando una partita Inizia così bene Io sento Sento puzza Di pentakill Qualcosa mi dice Che farò una pentakill Questa partita Non lo so Me lo sento No La mia prima morte No Subirete la mia collera Ehi la Gönare Ehi la Disturbo Forse sì Forse no Chi lo sa Vabbè Io ti stupro GG Io me ne vado Ciao ciao No Brom No è il mio Brom Brom Vai via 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 Vai via Brom Vai via Brom Scappa Scappa Nessi tempo Vai via Brom Ti amo Non farti ammazzare Dai minion Che ti reporto No Hai ucciso Il mio Brom Ho ucciso Il mio Brom Pezzo di merda Oh cazzo Quello è il malfight GG Che cazzo è che mi sta seguendo C'è una fiamma Ehi Ed ecco la pentakill Signori Me lo sento Ed eccola la pentakill Forse no Però vabbè E ora vedremo Chi scherza Pentakill Quindi sì Lo stavo scherzando E ora vedremo